Un acerrimo nemico, il Ferdastir. Veramente, caro. Una vecchia che non c'ha mai voglia di fare un cazzo. Stefania Vittaluga. Faccio tutto io. Non fa un cazzo se non solo grandi danni. Che battaglia incredibile. Chi vincerà? Vergognoso. Vincerà la vecchia o vincerà il Ferdastir? Lo scoprirete presto al cinema. La vecchia. Vecchia versus Ferdastir. La vecchia. Sicuro la vecchia.